Il problema è che abbiamo paura. Basta guardarci. Viviamo con l'angoscia che da un momento all'altro tutto ciò che abbiamo costruito possa distruggersi. Con il terrore che il trauma su cui siamo possa deragliare. Paura di bianchi, paura di neri, della polizia, dei carabinieri. Con l'angoscia di perdere il lavoro, ma anche di diventare grassi, calvi, gobbi, vecchi, ricchi. Paura di non arrivare in orario agli appuntamenti, di perdere i treni. Paura che scoppi una bomba. Di diventare invalidi, di perdere un dito, un occhio, un dente, una gamba, un figlio, un foglio su cui avevamo scritto una cosa importantissima. Paura dei terremoti, paura dei virus, paura di sbagliare, paura di dormire. Paura di morire prima di aver fatto tutto quello che dovevamo fare. Paura che nostro figlio diventi omosessuale. Di diventare noi stessi omosessuali. Paura del vicino di casa. Paura di non sapere che cosa dire. Di avere le mutande sporche in un momento importante. Paura delle donne, paura degli uomini, paura dei germi, delle malattie, paura dei topi, degli scarafaggi, paura di volare, di nuotare, della folla. Di fallire, paura, paura della gente, paura degli altri. Vanno, vengono, ogni tanto si fermano e quando si fermano sono nere come il corvo. Certe volte sono bianche e corrono e prendono la forma del leone o della pecora o di qualche altra bestia, ma questo lo vedono meglio i bambini che giocano a corrergli dietro per tanti metri. Vengono, vanno, per una vera mille sono finite e si mettono lì, tra noi e il cielo, per lasciarci soltanto una voglia di pioggia. Ma perché sei qui? Ho ascoltato tutte le tue banalità e ho capito, lo so, lei è in un posto migliore e tutto questo fa parte di un piano più grande. Ho sentito anche questo. E poi c'è la mia preferita. Dio ha guardato in basso e ha visto una cosa bellissima. Così bella che l'ha voluta prendere per portarsela in paradiso. Per portarsela in paradiso. Per averla per sempre in paradiso tutta per sé. Oddio. Poi, così tante teorie come la scienza, il suo biocentrismo, la poesia e tutti quei racconti parlano di vita e di morte. Poi, la più classica,
la religione e tutte le teorie sul... Sai che ti dico? Sono tutte un mucchio di stronzate. Perché lei ora non è qui a tenermi la mano, a stare qui con me? Vorrà dire che sei uscita. E se sei arrivata fin qui, forse hai voglia di andare un po' più lontano. Ricordi il nome della città, vero? Zio Adaneio. Mi servirebbe una donna in gamba per aiutarmi nel mio progetto. Spero che tu venga. C'è anche quell'altalena che ti aspetta. Ricorda, la speranza è una cosa buona. Forse la migliore delle cose, e le cose buone non muoiono mai. Spero proprio che questa lettera ti trovi, e ti trovi bene, la tua amica di sempre. Innamorati, se non mi innamorate è tutto morto. Mi dovete innamorare, diventa tutto vivo, si vuole tutto. Dilapidate la gioia, sperperate l'allegria, siete tristi e taciturni, fate soffiare in faccia alla gente la felicità. Affettiamoci da noi. Noi amiamo sempre troppo poco e troppo tanto. Affrettiamoci ad amare perché al tramonto della vita saremo dedicati sull'amore, perché non esiste amore sprecato e perché non esiste emozione più grande di sentire quando siamo innamorati che la nostra vita dipende totalmente da un'altra persona, che non bastiamo a noi e che anche le cose inanimate, come le montagne, il mare, le città, di più, il vento, il cielo, di più, le stelle, di più, le strade, i fiumi, le pietre, i palazzi, tutte queste cose che di per sé sono vuote e indifferenti, all'improvviso, quando le guardiamo, si caricano di un senso umano. E ci appassionano, ci commuovono. Perché? Perché contengono un presentimento d'amore. Perché il fasciame di tutta la creazione è amore. E perché l'amore combacia con il senso di tutte le cose. La felicità. La felicità. Sì, la felicità. A proposito di felicità, cercatela tutti i giorni, continuamente. Anzi, chiunque mi ascolti ora, si metta in cerca della felicità, ora, in questo momento stesso, perché è lì. Ce l'avete, ce l'abbiamo, perché l'hanno data a tutti noi. Ce l'hanno data in dono quando eravamo piccoli. Ce l'hanno data in regalo, in dote. Ed era un regalo così bello che l'abbiamo nascosto, come fanno i cani con l'osso, che lo nascondono. E molti di noi lo hanno nascosto così bene che non si ricordano più dove l'hanno messo. Ma ce l'abbiamo, ce l'avete! Guardate in tutti i ripostigli, gli scaffali, gli scomparti della vostra anima. Buttate tutto all'aria, i cassetti, i comodini che ci avete dentro. Vedrete che esce fuori. C'è la felicità. Provate a girarvi di scatto. Magari la cogliete di sorpresa. Ci dobbiamo pensare sempre alla felicità. E se lei si dimentica di noi, noi non dobbiamo mai dimenticarci di lei,
fino all'ultimo giorno della nostra vita. Ciao.